Ci risiamo, questa non è biancheria, è grigeria! Via! Arriva il nuovo sole bianco! Eh no, quel grigio non lo voglio più! Calma, ci penso io! Sole bianco! Ma è nuovo! Nuova formula concentrata, oggi dà al tuo bucato un bianco splendente! Addio grigeria, bentornata biancheria! Nuovo sole bianco, la luce del bianco!